luoghi dell'infinito trovami un luogo al di là degli invalicabili monti oltre la soglia dell'umana congettura ove io possa sognare senza essere deriso lasciami cullare dalla brezza marina tra il planare dei gabbiani e lo sciabordio di onde spumeggianti mentre il sole mi ambra la pelle non cercarmi tra lo sguardo ingannevole della gente non cercarmi con affanno in questo mondo che per mia natura non mi appartiene ove anche l'antico demone vi orridirebbe cercami tra le sperdute pagine di antichi poeti malinconici cercami ove la religione è più umile e casta e non demagogia cercami disseminato tra i fiori campestri che suavemente colorano il prato della vita cercami tra i luoghi dell'infinito ove la materia si dilegua e lo spirito si glorifica infine sussurrami dalla dolce prudiera parole d'amore e di vita eterna grazie a tutti